Allora, abbiamo tutto? Allora, stiamo qua, abbiamo il premio Bestrick, il Bestrick era fino a Poco Poco e Arturo Strick, e invece ti ha spaccato lui con il franzedale Tu Fai No, per i quali ti ha il premio premio Spicca, Gabriele Medri, Bestrick era, a lui, a lui, a lui, guarda qua, si porta a casa, si tratta completo, e un bacetto argentino, che con voi è Bastard, Giard, fa un applauso a Bastard e Giard, ah ecco. Allora, quinto posto, Alessandro Graziosi, eccolo lì, quattro posto, Emanuele Gorla, un applauso, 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 un applauso. Oh, oh, Venti! Venti, metti su il negozio, va benissimo così. Stai qua con noi, Gabriele, mamma mia, posso farci baciare la tua mia fidanzata. Allo secondo posto, l'idolo della sezione gay, della giuria, Bario Fenerini, non è lui, un applauso è il primo posto per il grandissimo femminile di Ivana Federico non me ne frega niente qui c'è che rottura di palle devo scappare fate il padio alza il trofeo ah che bello bravo Ivan domani si può fare la gara ecco se qualcuno serve una tavola lui ce ne ha da vendere così allora un attimo di free skate a questo attento ci sono i ragazzi di Quicksilver che si preparano lo conosciamo tutti Alex Giro un padre fenomeno e Kevin Benska un piccolo fenomeno sono due fenomeni tutto bene Max lo sai che mi ha rubato il posto facciamo un intervista al campione perché poi quando finiscono loro schiettiamo tutti assieme fino a la spalla cosa vuol dire? alle 10 e mezza niente don't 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 believe the hype it's a sequel as an equal can I get this through to you my 98 booming with a trunk of funk all the jealous punk can't stop the dunk coming from the school of hard knocks some perpetrate they drank Clorox attacked the black because I know they lack exact the cold facts and still they try to Xerox the leader of the new school uncool never played a fool just made the rule remember there's a need to get alarmed again I said I was a time bomb in the daytime radio scared of me cause I'm mad plus I'm the enemy they can't come on and play me in prime time cause I know the time cause I'm getting mine I get on the mix late in the night they know I'm living right so here goes the mic site before I let it go don't rush my